Nella storia del nostro calcio capita una così grossa sorpresa, ossia la nazionale italiana è riuscita a far sua la partita e... VIVA! VIVA l'Italia! Evviva! Hanno vinto! Hanno battuto l'Inghilterra! Siamo lì meglio, chi c'è? L'avevo sull'Api! VIVA! VIVA l'Italia! VIVA! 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 Viva, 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 viva. Viva, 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 viva. Viva, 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 viva. Don't touch my car. Don't touch my car. Viva, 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 viva. Viva, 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 viva. Yes, yes, yes. A bum is on the way. Viva! Sì! Grazie a tutti. Grazie a tutti.